capisco che la politica a volte può sembrare il teatro, ma in questo caso, in queste parole, io vedo veramente del cabaret e siamo oltre il ridicolo. Oltre il ridicolo. Parole pesanti del consigliere regionale della Lega Alberto Budai in risposta alle esternazioni fatte ieri dall'ex leghista e ora esponente di Futuro Nazionale Maddalena Spagnolo, che a sua volta aveva criticato Fedriga per aver condannato alcune prese di posizione di Vannacci. Volano gli stracci in regione tra il Carroccio e i seguaci del generale. C'è qualcuno che fino a ieri stava avvinghiato al presidente Fedriga, e ovviamente lo esaltava in tutto, che adesso debba sentire queste parole, qualsiasi persona di buon senso si rende conto che siamo oltre il ridicolo. Non solo il gruppo consigliare Fedriga Presidente ha condiviso l'appello alla serietà e al pragmatismo, specialmente su temi complessi come la sicurezza, l'immigrazione e i diritti sociali, ma è arrivato anche l'appoggio di alcuni consiglieri del centro-sinistra che in una nota hanno espresso gradimento per il fatto che il presidente della regione abbia bollato come propaganda alcune prese di posizione del generale sull'immigrazione, tema che divide Lega e Futuro Nazionale e su cui si scaldano gli animi. L'accusa che ci diceva che Futuro Nazionale, che il generale avanza delle proposte sostanzialmente irrealizzabili come sulla remigrazione. Nella replica abbiamo fatto notare come il nostro Stato già preveda ingressi legittimi e ingressi illegittimi. A me fa ridere determinate situazioni di leghisti o finti tali che erano al funerale di Bossi e piangevano, ma vanno con chi esattamente l'opposto e il contrario è quello che Bossi ha sempre combattuto per decenni. Allora, a questi io dico, o eravate saliti sul carroccio sbagliato prima, o avete preso un colpo di sole adesso.